Al Giardino della Colimbetra, in occasione della prima domenica del mese, questo ciclo di iniziative dal titolo Un paesaggio da mangiare. A seconda della stagionalità racconteremo un particolare prodotto della nostra terra. Iniziamo ovviamente nel mese di marzo con il mandorlo, e quindi ci sono degli espositori, vivaisti o produttori di mandorla, o anche il Museo del Mandorlo, ad esempio Marzipan, che racconteranno le nostre cultivar e quindi il mandorlo in Sicilia. Il laboratorio per bambini è ovviamente incentrato sul mandorlo e sulle mandorle, quindi i bambini hanno la possibilità intanto di conoscere le varie tipologie di mandorle che esistono, osservano come si fa la cubaita, quindi il torrone di mandorle, e infine faranno un'attività laboratoriale che partirà da un racconto del mito legato all'albero del mandorlo, quindi del mito greco, e poi realizzeranno un loro albero di mandorlo con la carta e il collage. La cubaita. Gli ingredienti sono mandorle tostate, sia con la buccia e senza buccia, zucchero, miele, un po' di essenza di vaniglia, un pochettino di limone e un pochettino d'acqua. Si scioglie lo zucchero con il miele fin quando viene caramellizzato e poi si aggiungono le mandorle. Mette sopra un pezzo di marmo che si raffredda e poi si taglia a pezzetti. Abbiamo la crema di mandorla, proprio gli alberi sono dietro il tempio di Giunone. Abbiamo le nostre marmellate con 5 gusti diversi: mandarino, limone, arancia rossa, arancia bionda la più dolce di tutte e infine l'arancia amara. Ma non ultimo ancora abbiamo anche il bergamotto, forse come gusto, però va benissimo con i formaggi stagionati. Dopodiché abbiamo il fico d'India, è stupendo, dolce, ma la dolcezza non è dallo zucchero ma dal frutto stesso. Abbiamo le creme e la foglia allegra. Foglie allegre sono mandorle, noci, miele, uvetta, un pizzico di farina su una foglia disidratata di limone e si mangia tutto. Ci saranno altri appuntamenti nel corso dell'anno. Il prossimo sarà il 2 aprile, i protagonisti saranno gli agrumi, in particolare quelli tardivi. Poi avremo nel mese di maggio il focus sui grani antichi e via discorrendo. Comunque su tutti i canali potrete trovare le informazioni che vi servono. Qua gli agrumi sono veramente tantissimi, abbiamo varietà anche molto antiche o quantomeno rare, dal raro patrimonio genetico. Qui abbiamo 13 varietà di arancia. Tra le più caratteristiche potrei annoverare ad esempio il moro, che è quasi introvabile ormai sui mercati, così come il vaniglia, che è un biondo. Abbiamo anche però bergamotti, chinotti, limoni di tutti i tipi, come ad esempio il limone cedrato o insalataru, che è veramente un albero particolare che vi invito a scoprire qui al giardino.